Un tuffo in piscina con Lidl, ecco le ultime novità. L'estate è vicina e con le offerte Lidl puoi rilassarti nel tuo spazio esterno con piscine economiche e salvaspazio. Lidl offre piscine gonfiabili per tutta la famiglia da piazzare nel giardino, dotate di pompa a filtro e resistenti grazie al PVC a tre strati. Anche i bambini possono divertirsi con le piscine gonfiabili Lidl, disponibili a un prezzo speciale e perfette per un'estate all'insegna del gioco. Per chi ha poco spazio, Lidl propone una vasca per sabbia e acqua, ideale per far giocare i bambini all'aperto, decorata con personaggi marini.